Che cos'hai mangiato? Coda alla vaccinata Bella Come stiamo vedendo attorno a lui C'è un cimedero di osso Guardate Spaventoso No io sono venuto per fare compagnia No sono venuto per fare solo compagnia Complimenti Il vino anche E' come ti metto a tua moglie No Il vino lo posso bere Mezzo bicchiere al giorno Ok La coda pure L'amaro? L'amaro no Come l'amaro? E se l'hai bevuto già? La coda la posso bere? No La coda si mangia La coda la posso mangiare Ma c'è uno stuzzicadente in giro Scusa è rimasto un pezzo di canna Due pezzettine di coda Un dentista dice Perché io non cuoccio i tuoi piatti? Il mio piatto è povero Vico Ho lasciato tutto come potete vedere E io non lo so il cos'è Dovete stare attendo anche a passare con la mano Che lui gli dà un bolso Un dentista può giocare? Certo Grazie a tutti